E così passarono tre lunghissimi giorni. Mamma mia, come sto? Porta una briscola, mango lasso, mamma. Ma me c'è fonologi o è fatta de d'orge? Ma fa un po' sentì? Aspetta. Beh, questo è biscotto. Ma pia d'angolo, va! Ti dico che è biscotto, assaggia un po'? Fa un po' assaggiare su davanzale, beh. È torrone! Magniamo! Magniamo a quattro canasse! E questo... Senti com'è croccante! No, dico che sia un muro portante, a voi vi frega un cazzo proprio. No, c'è scusi, ma non siamo architetti, ma lei che voce c'ha poi? No, è che sotto l'armi imparai a fumare i nazionali senza filtro, 40 anni di sigarette e in tantino la voce può essermi calata un po'. Oh, no, figli mia, ma voi magnate come pecore dentro un campo d'erba america, abbottatevi proprio. Ma mi scusi, gentile vecchina, ma da ste parte o cimento non si usa? No, perché con l'architravi fatte dei savoiardi, capace che con la brinata salama io tutto, C'ha già un po' paura sta qua dentro. Ma perché non te fai una taverna dei cazzi tua, dico io? Oh, mo vo spiego subito e lo spiego anche a voi altri che state a guardare, che con ste facce non mi parete in gran furbi, eh? Allora, sono stata su catasto. Se casa è fatta di torge, non fa cubatura e quindi non ci paghi le tasse. E in culo il governo e chi ci ha messo. Dove ho messo le sigarette? In realtà, quella non era un'innocua vecchietta, ma una strega, e aveva in serbo per loro un triste destino. No, aspetta, ferma la favola un minuto, fammi capire. A un loro è un triste destino? Un loro? Come senza sa che dentro un furno all'ultimo ci vado io, un triste destino è un loro? È un controsenso. È come affettare un prosciutto e di poru porco. Oh, io so crepatoia che butto. Sto tanto agitato. Ho mangiato un sesto di tiramisù. Con tutto quello caffè non c'ho sonno. Ma manca una sigaretta. Che c'è canderisti, nanina nanna? Mo, nanina nanna. Com'è che cantiamo sotto l'arme? A bombe a mano e carezze col pugnal. No, questa è troppo smirata. Ninna nanna, ninna o. Sti dubotti come li fo? Li farò a spezzatino e ce bevo con un fiasco di vino. E vi sarò tutti felici e contenti. Guarda quando dorme, pare un angiolito. So cucci teneri che ti magneristi. Infatti. Oh, ma che succede? Scusi vecchina. Vecchina, scusi, sei chiusa a chiave fuori di un stallitto? Come mai questa particolare situazione? Apposta, no? Mo capisco perché babbo vostro va scappato in mezzo alla macchia. Ancora ne hai capito che io so a strega cattiva t'ho chiuso dentro un stallitto per fatti ingrassare che mette magna. Brutta cosa non capire. Pollai, fa un po' la seria che la stupida mo capito che te viene bene. Apri, che te pigli una paralisi sott'olio. Così te se mantene. Già finito il repertorio? Repertorio? Repertorio a me non me li ha detto mai nessuno. Adesso apri sto stallitto e affrontami muso a muso, come dicia Scrofa Werro. La porconata sul stomaco sta lurida. Ma che è successo? Dipende tu dove eri rimasta. Ah, tu non sai niente. Dice che una strega bella per quanto è cattiva ha chiuso il fratello tuo allo stallitto. Ma povero Anselmo mia, ma dove sta questa strega, beh? Ma polla e sciapotta, so io a strega, no? Sarai anche tanto intelligente, ma ho nascuni talmente bene che pari stupida. Vammi un po' più a sto sicchio d'acqua. Guarda un po', l'ossa del cane da zia Augusta. A zia Augusta. Come un porco marchiuso qua dentro. Oh, Anselmo, dove sei? Ti salvo io, zeppo, porca zozza. Brava, al chiappe dei cui denti, che dovessi sgrugnare le mani. Una bocconata di freccia! Ah! I capelli! Finisci a sputa sta freccia e puva lì casa piccia o fuoco! E non sbatte la porta che è de pampepato! Lasciala sta! Se scappo là te mischio la coratella con oraceli mango fritto! Buono Anselmo! Fai la cuccia Anselmo! Buono lui!
che puffia mia, se ti comporti bene, tutto storo quando è in memoria te lo posso anche lasciare. Ma perdero? No, te pio per culo, mette magno subito dopo fratello tuo. Te ce strozzassi? Oh, porca mignotta! A sir cascata un'altra volta? A c'hai atto a fai faccenne. Comu porca magna luia. Sdrega mia, stelena non ardono. Non ardono? Ma come? Pia è tutto pio, pulicino, urmo. Sarà, ma qui, leva la diavolina, n'arde niente, eh? È perché lì ci vorrebbe un botto. Che ci vuole? Un pioppo ci vuole. Papicciofo ci vuole un pioppo. Pioppo, vino, quello che ti pare, però questo è verde, non arde. È verde? Ma da babbo tuo mi ha detto che era secca. Beh, quando vedo mi mangio anch'io. Tiè! Ah, ardo. È ardo qua dentro, ho visto che anche in piedi. Pio fuoco! Anselmo, pozzi inguastite, gliel'emmo fatta, siamo liberi, Anselmo! A moglie inculamo tutti sti sordi, pur diemo lì casa, che facemmo il contigo quell'andra de sdrega. Ma mo come attraversiamo sto fiume, non sappiamo da. Un problema sopra un altro! Carma, del bella fregnaccia ce la venderemo, no? Volemo dimandare qui lo paparone. Paparone? Che ci accompagna per di là? Te potemo pagare, te demo un anello d'oro. D'oro? Allora il discorso cambia subito. Vengo là, qua. Dunque, facciamo capisse. A corsa se paga a fine. E se mi stai da culà, va a fuoco. O creda, tu che monti davanti e attacca le orecchie di cigno. Ecco, e tu che stai dietro attacca dei coglioni. Dopo aver attraversato il fiume, i due bimbi continuarono a camminare finché non arrivarono ad un sentiero che conoscevano e alla fine, stanchi ma felici, riuscirono a ritrovare la loro vecchia casa di legno. I voti? Ma qui ci sono peggio della ramaccia. Ni striga manca il diavolo qui. Papà, le siamo mancati? Oh, che voti che fa? Come emorroidi e l'orchide. Avremmo portato 30 kg d'oro per uno. Oh, figli mia, bravi, quanto mi siete mancati, ho viato tutte le sere. Bimbo, a madrigna dove sta? Sì, a madrigna Iapela. È entrata del ruolo lì all'asilo, mostra sempre che i botti, dice che era un sogno suo.